cosa starà mai succedendo. Un grande evento di sicuro, perché tutti aspettano. Anche le stelle stanno certo guardando. L'orsa maggiore brilla chiara nel cielo. Sarà la guida di chi presto per noi sta arrivando qui. Nasce stanotte un gran re che non conosce paura. Combatterà con lealtà, poi ruggirà la bianca luna. Simba, re Simba, sei guardi leone, proprio un campione. Simba, re Simba, la sfida comincia e chi ti fermerà? Avventure con gli amici vivrai, crescendo sarà certo molto più dura. Vedrai che infine anche la tigre. Il ritorno. Simba è felice. Ha finalmente riconquistato il trono dei suoi avi. Ha dato onorificenza ai suoi fedeli amici. Ma purtroppo Baloo, Bagheera, il corvo e Ka hanno nostalgia della giungla e vogliono tornare a casa. Perciò, dopo le festose nozze con la bella leonessa, il nostro eroe deve affrontare il momento del distacco. Svegliatevi, amici, il sole è già alto. Coraggio, in piedi, banda di dormiglioni. Che cosa c'è? Coraggio, sveglia! Ehi, Xel! Ascoltatemi bene, amici. Chi tra di voi desidera tornare nella giungla con me? Io, perché voglio rivedere tutti i miei compagni! Oh, no! Sì, anch'io, Bagheera. L'avventura è finita. Il mio posto è nella giungla. Anche tu, Ka. E tu, bimbo, che cosa hai deciso? Secondo me ci sta pensando. È meglio lasciarlo in pace. Ma è triste doversi separare. Sì, ma è necessario. Il nostro posto è nella giungla. E tu, Winner? Come sapete, io ho sempre vissuto in città, perciò... E poi sono il precettore di corte. Io resterò. Se Winner non se ne va, restiamo anche noi. Simba potrebbe avere bisogno. Sì, certo. E tu, Olek, che farai, eh? Noi non possiamo partire. Ma certo, se Simba dovesse ammalarsi, chi lo curerebbe? Siete carine a preoccuparvi per lui. Baloo, cosa farete tu e Lampo? Non lo so, non so che decisione prendere. Ho promesso a Lampo di mostrargli la giungla, ma non posso lasciare Simba, mi mancherebbe. No, non so che cosa fare. Ma la giungla mi manca. Ci sono delle api che producono un ottimo miele. Non siate tristi, è la vita. Ci si separa, ma prima o poi ci si rivede. Grazie al grande albero, quelli che restano rimarranno in contatto con quelli che partono. Ma certo. Già, Lampo assaggerà il delizioso miele della giungla. Te ne vai perché vuoi mangiare il miele, vero? Ma no, devo presentare i miei amici a Lampo. Avete l'aria felice? Contenti di tornare a casa? Sì, stavo dicendo che voglio presentare Lampo ai miei amici, ma non mi credono. Ma non sarà che vuoi rimpinzarti di miele? Ma chi gliel'ha detto? Vieni. Che cos'hai, bimbo? Bimbo, bimbo. Bimbo, non devi essere triste. Sapevamo che ci saremmo lasciati. L'abbiamo sempre saputo. È il nostro destino. Anch'io sono molto triste, ma dobbiamo separarci, bimbo. Oh, Simba, è difficile.
Aspetta! Simba! Che c'è? Perché non lo accompagni? Che ne dici? Soltanto per un breve tratto. Veniamo anche noi con te. Sì, Winner ha ragione. Ma come? Dobbiamo marciare un'altra volta. E dai, XL! Scusa. Sei sempre il solito. Bimbo, Winner ha avuto un'ottima idea. Non ti andrebbe di fare un pezzo di strada insieme? Sì. Veniamo anche noi! Sì, anche noi! Cos'è questo baccano? Dai, andiamo! Pagera, non fare questa festa! Bene, mettiamoci in cammino. Sì, d'accordo. Ma Simba, se vai via, Farna si preoccuperà. Devi avvertirla. Non puoi partire così. Sì, me ne ero scordato. Hai ragione. Devo andarla ad informare. Simba, noi ci avviamo. Tu ci raggiungerai più tardi. No, no. Aspettatemi qui. Io tornerò subito. Ma dove va adesso? Un po' di pazienza. Farna! Oh! Tesoro, come stai? Stai bene? Benissimo, quando sono accanto a te. Senti, ti dispiace se parto. Vorrei fare un po' di strada insieme agli amici che tornano nella giungla. Accompagni Bimbo? Sì, certo. Ha deciso di ritornare nella foresta. Io ti capisco, Simba. Va pure, accompagnalo. Ti aspetterò. Ti ringrazio, Farna. Ti prometto che tornerò presto, tesoro. Ti voglio bene e non posso stare lontano da te. Devo dirti una cosa. Mi mancherai tanto, Simba. Oh, lo so, mia cara, ma tornerò presto. Arrivederci. Simba. A presto, Simba. Arrivederci, Farna. Eccomi, amici. Mettiamoci in cammino. Coraggio, da bravo, Bimbo. Parla con Simba. Simba, credo che dovresti restare con Farna, adesso che siete sposati. Non devi venire con noi. No, non preoccuparti. Farna desidera che io accompagni i miei amici. Stanno arrivando. Prepariamoci. Simba è il re dei re. E tutti gli animali si inchinano al suo cospetto. Oh, Simba, siamo contenti di vederti. Dove vai a passeggio? No, accompagno i miei amici. Sentili. Ditemi, siete abbastanza forti da spostare una montagna? No, ma siamo sicuramente più forti di te. Piccolo impertinente, non puoi parlare così a un pirata. Il pirata voleva soltanto dire che per unirsi a noi bisogna resistere alla fatica. Viaggia sempre in groppa a qualcuno. Li portiamo con noi? No, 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 no. Loro restano qui. Perdonali, Altezza, sono dei monellacci. Ma no, ti prego, non sgridarli. Sono così carini i tuoi cuccioli. Su, coraggio, da bravi. Chiedete scusa a Simba, il nostro re. Perdonaci, Simba. Vi perdono, piccolini. Ora vi salutiamo, dobbiamo partire. Evviva! Tutti in marcia! Viva Simba! Avanti! Muovetevi! Quei cuccioli mi ricordano la mia infanzia. Tu eri come loro. Sì, anch'io ero un discolo. È vero. Simba era proprio un discolo. Sfidava il nemico incoscientemente, ma con l'aiuto di tutti è diventato molto stato. Viva la vita! Viva le folle! Viva la luna, le stelle e il sole! Viva la gioia di vivere insieme! Per divertirsi e volersi bene, tutti compagni.
Fermiamoci qui, riposiamoci. Non ne potevo più di camminare. Per fortuna penso al miele che ci aspetta, se no chi si alzerebbe più da qui? Tutto bene, Winner? Stai morendo di caldo, vero? Sì. Bimbo, Winner non sta bene. Ho camminato giocando a palla, sono stato uno sciocco. Già. Sali sul mio dorso, ti sentirai meglio. I rettili hanno il sangue freddo, non soffrono il caldo. Oh, che forza, sei come un frigorifero. Cos'è un frigorifero? Bisogna stare attenti quando il sole è alto. Che cosa aspetti? È vero, sei bello fresco. Così non soffrirò il caldo. Sono un genio. Guarda come brilla. Lo voglio. Ixel, sei un vero pigrone. Pensi solo a mangiare e a dormire. Come me. Adesso sarà bene rimettersi in marcia. Sarebbe meglio salutarci qui. Sì, ha ragione. Torna indietro. Dobbiamo lasciarci. Non voglio lasciarvi così presto. Sì, ma prima o poi dovremo farlo. Inoltre Farna ti aspetta con impazienza. Vada lei. Ma no, lei è d'accordo. Andiamo avanti, amici. No, Simba, mi dispiace, ma le nostre strade si separano qui. Oh, Simba, mi mancherai tanto, credimi. Ti dimenticherò mai. Simba, amico mio. Dobbiamo mantenere la promessa. Abbiamo giurato di far regnare la pace nei nostri due regni. È scritto nel nostro destino. Addio, Simba. Comunicheremo grazie al grande albero. Tu sei sempre nel mio cuore e lo sarai per sempre. Anche tu mi mancherai molto. Bagheera, saluta mamma lupo da parte mia. Abbi cura di te, Simba. Che tristezza, è un'emozione troppo forte per un canarino. Addio, Simba. Addio, amici. Se volete posso cantare una canzone per la partenza dei nostri amici. Cosa le dite? Oh no, nemmeno per sogno. Sei il solito antipatico, non vuoi mai farmi cantare! E tu mi hai stufato con i tuoi gorgheggi! Ehi, Tilly! Che cosa vuoi? Oh, il mio medaglione! Aia! Au! Dove siamo? Cos'è successo? Non lo so. C'è nessuno! Simba! Simba! Dove siete? Winner! Simba! Simba! Winner, dove siete? Rispondete! Mi hai fatto paura! Ma dove siamo? Vorrei tanto saperlo anch'io. Come mai i nostri due simpatici pirati si trovano nel deserto? La causa di tutto ciò è la gazzaladra o il medaglione? Oh! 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 Oh!
sono i miei occhiali. Chi è là? Oh, ma siete voi! Buongiorno, professore. Oh. Che sorpresa, non pensavo di vedervi. Dovevate dire al grande albero di avvertirmi. Non ne abbiamo avuto il tempo. Anche noi siamo sorpresi di essere già qui. Poco fa eravamo ancora con Simba. È strano. Già, è vero. Riposatevi, amici miei. Sarete stanchi dopo un così lungo cammino. Vieni con noi, Farn. Andiamo ad aspettarlo nella caverna di cristallo. No, ha detto che sarebbe tornato subito. Voglio aspettarlo qui. Sai una cosa? Quando noi tre non eravamo che dei cuccioli, Simba partiva spesso con i suoi amici. Lo vedo, è laggiù! Guardate, vedo Simba! Vedo Simba! Simba, ma dov'è? È laggiù, è insieme a Winner e al canarino! Oh, Simba! Tutti con me! Ecco Farn! Simba! Farn! Oh, Simba, sei tornato finalmente. Non vedevo l'ora di riabbracciarti, caro. Oh, come sono belli! A proposito, dov'è la mia palla? Non ce l'ho più! Ma, oh no, dov'è finita? Non dirmi che l'hai persa! Oh, l'avrei lasciata senz'altro dove eravamo prima! Oh no, ho perso la mia palla! È successo qualcosa di magico ai nostri amici. Chi sarà stato? La gazza ladra o il medaglione? È incredibile, sono già arrivato nella foresta! Stanco. Mamma, che caldo che fa! Sono tutto disidratato! Ma dov'è Simba? Oh. Non ne posso più! Guarda! Delle orme sulla sabbia! È vero! Sembrano le zampe di Simba! Sì, sì! Le riconosco! Sono le mie! Oh, che paura! Siamo salvi! Forza, seguiamole! Sì, sì, sì. È un mistero! La cosa è davvero strana. Perché Tina e XL si trovano in questo posto? Oh, no, ci interrompono! Oh no, non è possibile! Che ne sarà di noi, Tim? Vedrai che qualcuno verrà a salvarci. Sta tranquillo, XL! Una palla da tennis! Ma guarda cosa ho trovato! Che cos'è? Ho trovato una palla! Sembra una palla di Winner! Oh, una palla! Sì, la sua! Come mai è qui? Non riesco a capire, però è stranissimo, non l'avrebbe mai abbandonata! Speriamo che non gli sia successo niente! Povero Winner! Simba, pur avendo vicino la sua regina, è triste e preoccupato.
non fa che pensare a Tina e XL che si sono perduti. Maestà, vuoi consultare lo stagno? Non ti capisco, che cosa vuoi dire? Lo stagno ha un grande potere. Che tipo di potere? Un po' di pazienza, Winner. Non è educazione interrompere le persone. Continua pure, che potere ha questo stagno? Subito, maestà, nelle sue acque vedrete il presente. Il presente? Che potere è quello di vedere il presente? Guardate lo stagno e pensate intensamente a una persona o a un oggetto. D'accordo. Quelli sono i due topolini. Sì, sono loro. Evviva! Oh. È accaduto qualcosa a Winner. Non avrebbe mai lasciato la sua palla. Lì mi mancherà tanto. Anche a me. Cosa? Ma la mia palla! Hanno la mia palla! Ce l'hanno loro! La conserveremo. È l'unica cosa che ci ricordi il povero Winner. Gli volevo bene. Winner, che fai? È solo un'immagine. Non li puoi raggiungere. Non sono qui con noi. Io volevo soltanto recuperare la mia palla. La regaleremo a Simba. Oh, Winner. Era un cagnolino simpatico, coraggioso. Non è giusto, non è giusto. Sei davvero senza cuore. Si sono persi nel deserto e tu pensi alla tua palla. Oh, poverini, come sono sfortunati. Oh, non è vero, non sei sincero. No, mi dispiace invece, solo che voglio la mia palla. Guarda nello stagno. È straordinario. È bastato che pensassi a loro e sono apparsi. Il professore, Baloo, Lampo, il corvo, Kai e Bagheera. È davvero molto strano, sono già arrivati. Mi piacerebbe sapere come sta Bimbo. Eccolo! Sono così contento per lui, è davvero in gran forma. Temevo che incontrasse dei pericoli durante il viaggio, ma ha già raggiunto la sua meta, è strano. Hai ragione, mi chiedo come abbiano fatto a giungere tutti a destinazione in pochissimi minuti. Non mi stupirebbe affatto scoprire che si è trattato di magia. Soltanto Tin e XL sono stati proiettati nel deserto. Bizzarro, vero? Effettivamente. Oh, venite a vedere! C'è un uccello stranissimo che si è posato accanto a loro. Stanno parlando, ma non sento cosa si dicono. Oh, che strano. Sembra di vedere un film muto. Ma sono impazziti! Hanno dato la mia palla in pasto a quell'uccellaccio! E no, ora basta, ridatemi la palla! Oh. Voglio la mia palla! Oh, ditemi che non è vero, si è divorato la mia palla! Calma, di chi ha mangiato la tua palla? È stato quel pellicano là? XL ha lanciato la mia palla e quell'uccellaccio se l'è mangiata, l'ho visto io! Voglio la mia palla e subito! Smettila, Winner, calmati! Oh no! Oh. Hanno perso la testa, si fanno mangiare! Spaventoso, Winner è svenuto! Oh, ti prego, svegliati! Lasciate fare a me, ci penso io. Oh. Oh. Non preoccuparti, Winner. Il pellicano non ha mangiato né la tua palla né Tina e XL, credimi. Li sta solo portando qui insieme alla tua palla. Oh, oh, oh.
Meno male, Tina e XL hanno trovato un amico nel deserto. Ora non sono più soli. Qual è questa strana magia che ha trasportato i nostri amici? Tina e XL riusciranno a raggiungere Simba? Winner riuscirà a recuperare la sua palla? Lo saprete solo seguendo il prossimo episodio. Viva il sole, viva la luna, viva la pioggia e la pluma, viva la vita comunitaria, viva la vita sedentaria. Siamo amici, siamo compagnoni, ci ronzoliamo a caccia di emozioni. Ridiamo veloci, corriamo, questa che ci addormentiamo. Che bella calda vita, che pacchia dolce e sana. La gioia per vita, la giungla e la mamma, arbori il papà. Il re, il Simba e Bimbo, eccoli qua e là. Il gufo professore, il soiattolo dottore, il corvo direttore, i topi extra large fanno bene al cuore se qui tu vuoi star. Winner gioca a palla, il canarino alla nota, corre il leopardo, striscia il serpentone, la lupa fa la guardia e la tigre che si arrabbia di non essere sua maestà.